Discesa Le mie cellule fremono, travolte da un'ondata di splendore. Anima e corpo vibrano in un'immensità di beatitudine. Luce e ancora più luce si narca come i flutti dell'oceano sopra di me. E mi avvolge. Fisso come la pietra, saldo come una statua o una montagna. Vasto il mio corpo sente tutto il peso del mondo e lo sostiene. Tremendo il gran discendere della divinità s'apre una strada dentro membra mortali. Silenzioso, massivo, sopra di me s'addenza l'infinito. Breme dall'alto uno splendore del potere eterno. Mente e cuore si uniscono alla discesa cosmica. Si tacciano i sussurri della terra. Rapida, attraversando spazi d'oro, la conoscenza irrompe un torrente di folgori improvvise. Pensieri che le igne e dimore dell'ineffabile hanno abbandonato ardono nel mio spirito. Il cuore pulsa lento col ritmo d'un martello di gigante. Parole, voci a me inviate, portano dalle soglie di Dio parole che non vivono se non sopra le vette di natura, veicoli dell'estasi. Tutto il mondo si muta in unità. Anime senza morte, infinite energie nell'incontrarsi, si uniscono alla danza del divino, tessendo una natura senza trama, ritmo dell'immortale. La mente e il cuore e il corpo, arpa dell'essere, intonano quell'inno in note eterne. Luce, possanza ed estasi e saggezza immortale, s'abbracciano per sempre.